E' una delle cantanti più innovative della scena jazzistica italiana, collaborazioni con artisti di fama internazionale Jimmy Cobb, Paul McCandless, Enrico Pierannunzi, Enrico Rava, Fabrizio Bosso e Danilo Rea una voce calda e sabbiosa che ha saputo trovare una magica fusione tra la lingua italiana, il jazz e l'improvvisazione canora il firmamento di Musical Park 2015 si arricchisce di una nuova stella Ada Montellanico, la madrina della quinta edizione del Festival di Musica Internazionale organizzato dal Teatro Gesualdo di Avellino Docente di Canto Jazz presso i conservatori di Rovigo e Campobasso e presidente dell'Associazione Nazionale Musicisti di Jazz la Montellanico in occasione delle quattro serate di Musical Park otterrà a battesimo anche i giovani talenti della provincia vellinese che si esibiranno per la prima volta su un palco prestigioso come quello del Gesualdo nell'ambito della terza edizione di Avellino Suona Bene rassegna immaginata dal Consiglio di Amministrazione del Massimo Avellinese e dall'Associazione I Senza Tempo come una vetrina per mettere in risalto e offrire una ribalta importante alle eccellenze musicali del territorio che avranno l'opportunità così di aprire i concerti dei grandi interpreti di Musical Park si comincia giovedì 9 luglio col concerto evento di Fabio Concato e Fabrizio Bosso nell'occasione saliranno sul palco anche gli allievi della classe jazz del Conservatorio Domenico Cimarosa di Avellino nella formazione trio con Daniela Di Mattia alla voce, Gennaro Ferrardo alla tromba e Bruno Silicone al piano e un duo voce chitarra formato da Gabriella Di Capua e Gabriele Grifa poi la rassegna proseguirà il 17 luglio con Kihiro Yamanaka European Trio il 27 di luglio con Robert Glasper Acoustic Jets Trio e il 29 chiusura con Dominic Miller